Passare sotto! Attento che tene, dai! Arriva indietro! Poi gli dà il capore cosa! Carica al contrario, non ha! Zendo i cazzi! Buttala giù, buttala giù! Grande! Guarda, arrivi giù! E là dentro! Buttala dentro! Guardate l'acqua dietro! Gira l'acqua dietro! Carica! Dì, la dire per questo su all'inizio! Oh, non mi fai cascare! Guarda il capore! Chi è? Vai! Guarda che... Allora, io ci sono... Guarda il capore! Vado giù dentro, fai manovra. Vado giù dentro, tagli su. Aspetta, aspetta. Ora gira che ormai stai scavando laggiù. Gira tutto su. Tutto su. Vai. Come una buia. No, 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 no. Avanti, avanti. Ehi, a dietro. Sotto a tetto, ecco, vai. Gassi, gassi. Ecco, volai di nuovo. Senza fermarti. Ehi, grande. Dai, al contrario, dai. No, ancora avanti, avanti. No, mi ha scattiuto bene. A dire loro così. A dire loro così. Non escono credo, non escono credo. Dai, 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 dai. Adonante Isasi. Vai, dai, dai, dai. Vieni! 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 Bravo! Passa per di sotto! Ma qua è il tuo! O si! Ma va bene! Non ci ne va con la ruola! Vieni! Patrizia! Vieni dietro! Gira al contrario! Ma no! Vieni dietro, scappa su, dove sei entrato giù! Vieni dietro, scappa su! Vieni dietro, scappa su! Spettacolo al raduno di Leonessa! Non ci vuole lavorare! Vieni dietro! Vieni dietro! Anche alle dietro le mani! Mere! Non ci vuole lavorare! Non ci vuole lavorare! Non, ci vuole lavorare! Non ci vuole lavorare! Non ci vuole lavorare! Posa che porti a noi ci vuole! Vieni dietro! Grazie, no! Grazie! Applausi! Grazie! Qua, qua, qua! Grande, grande!